Buongiorno Forza e nemiche all'orizzonte I need fire support I need intelligence data Do you want to know the potential taht sirs ? I can't believe it Forza and Savior I can't believe it I saw a little bounce You're not thinking I'm talking Let me know You're not thinking You're not thinking You're not thinking You're not making Grazie a tutti. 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 Abbiamo una falla nello scafo. Stiamo imbarcando molta acqua. Problema risolto, signore. Siluri a poppa. L'incrociatore nemico sta colando a picco. Generatore di fumo avviato. Bella prova. Caccia in volo. Rilasciata cortina fumogena. Grazie a tutti. Ben lavoro. Ben lavoro. La squadra nemico è in vantaggio. La squadra nemica è in vantaggio. bravi. Grazie a tutti. Bella partita. caccia di ritorno. No. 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 alla fine. Fai. Buon habealle. Ma... l'infora. Grazie a tutti. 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 L'incrociatore nemico sta colando a picco. Generatore di fumo avviato. Problema risolto, signore. Caccia il volo. Rilasciata cortina fumogena. C'entrata in pieno. Allarme incendio. Abbiamo distrutto un incrociatore nemico. No, signore. No, signore. Caccia di ritorno. Caccia di ritorno. Allarme incendio. Allarme incendio. Problema risolto, signore. Signore dritti di prua.